cloni di cloni teleguidati da chi clone non conosce altro che fare fotocopie stessi gusti e disgusti per essere certissimo avere il sommo controllo non è lo specchio rotto a portare varia sfortuna ma la presunzione spilli aghi punte conoscono la carne per avere ragione gocce anche di sangue lacrime di elementi dove sei tu e lo specchio basta molto meno sai per ferire chi a te sa come dedicare l'ossessione non si esaurisce bensì cambia pelle e ritorna ma sotto la brace vigile alle sue dinamiche figlie d'identica biologia da cui non si esaurisce bensì cambia pelle e ritorna ma sotto la brace vigile alle sue dinamiche perfezionismo in senso più generico aspirazione talvolta eccessiva a raggiungere nell'ambito della propria professione o del proprio lavoro la perfezione tendenza devrotica di tipo ossessivo che impedisce spesso l'individuo di attuare cose relativamente semplici per eccesso di narcisismo e di autocritica e di autocritica